Quando me ne andrò non porterò rimpianti, ma il desiderio, the last and final one, di diventare il soffio che ti accrezzi i capelli, il sole che ti accoglie il mattino, la terra che sostiene i tuoi passi, i germogli che ti sbocciano in cuore, l'acqua che lava il tuo sale, la roccia che ferma il tuo intento nel viaggio verso casa. Buon viaggio amore, nel fiore della notte tu colga il nettare dell'unità, tu splenda il silenzio della scomparsa a te stessa, tu che mi incanti il sorriso degli anni, soffermato nell'estasi senza tempo dei tuoi gesti, vicina mi decreti la dimora eterna di averti trovata, la deposizione degli anni dal miraggio degli affanni mondani, ricami con i tuoi passi l'ordito di stelle in cielo, dici con la voce l'arte di un battito d'ali, suggerisci con lo sguardo l'ingresso nella fragranza vera che plachi la smagna di sé. Indiciamo il lucente proposito discordato sole, insieme nei giorni della irte scale, nella resa fraterna di germogli in fiore, di ramati in fragore steso, varcammo l'apogeo della notte tuonando stelle, e il cristallo intenso di sorrisi battiti, approdammo alla grammatica benedetta degli dèi, ciascuno a suo modo, vergine il rintocco del potere creatore che mi svelò il silenzio di giacere oltre il molteplice, e l'anelito ineffabile delle sue forme inneggiò la necessità delle forze, l'impennato corso di eterni sussurrati versanti. Grazie.